Dobbiamo essere spontanei Premi rappello, posto mi rappello Facciamo le parole con quel pianazzo di coso E' un video E' un video E' un video Lì disegna gli obiettivi Dai, facciamo un peggamento La cosa di certi comunque è terribile Giuro, ti sta registrando, zitto E' esinarante Tu fai 6.000 cene Prendi pochi voti Fai una cena sola E vivi 60 persone